Benvenuti su News Flash Italia. Vi invitiamo a lasciare un like, commentare e attivare la campanella per rimanere sempre aggiornati sulle ultime notizie. Grazie. Il 30 giugno Cecilia Rodriguez ha celebrato il suo matrimonio con Ignazio Moser. Pochi giorni dopo è apparso sui social un messaggio che Belen ha voluto dedicare alla sorella. La showgirl argentina ha postato su Instagram una dolce dedica per Cecilia, ringraziandola di averla voluta al suo fianco come damigella d'onore. Alcuni hanno interpretato la dedica come malinconica, considerando il passato matrimonio fallito di Belen con Stefano De Martino. Mentre altri hanno elogiato il bellissimo legame tra le due sorelle. Belen ha condiviso anche le foto dei due abiti che ha indossato al matrimonio, entrambi firmati atelier M. Dopo sette anni di fidanzamento Cecilia e Ignazio Moser si sono sposati nella tenuta Armitino in Toscana il 30 giugno. Belen ha espresso i suoi auguri per un lungo matrimonio alla sorella, dichiarandosi molto emozionata per lei. Se si sopporta il marito naturalmente? Avevano commentato le parole di Belen qualche giorno prima delle nozze. La cerimonia ha visto la partecipazione di numerosi amici e parenti, tra cui molti volti noti dello spettacolo. Cecilia e Ignazio hanno festeggiato il loro amore in un'atmosfera romantica e suggestiva, con la Toscana a fare da cornice al loro grande giorno. I fan hanno seguito con entusiasmo l'evento. Grazie a tutti! Grazie a tutti.